e qui sono piccoli cento a cantare tutti ma...va' in...à! ciao ehi ma siete fantastici qua siete fantastici via qua vieni qua, vieni qua... come due donne sul palco con te come due donne sul palco con me forza! Chi viene? Chi viene qui sul palco? Via pure, va bene che frega, sali sopra Attenza ai bicchieri Vai Ragazzi fate le famiglie qui Bella di casa, vieni Chi c'è ancora? Vieni, vieni Come c'è?